Amico me lo sta peggiorando, nonostante le ferite... No, non sta bene, non sta bene, nonostante il cerotto sta peggiorando. Quando arriverà il momento, dovrà morire. E dovrà essere al cedo stesso a farlo. Vuoi dirmi che quando arriva il momento, lui deve morire? Sì, deve morire. Lo hai allevato come se fosse frutta da frullato. E adesso vuoi dirmi che deve morire? Sì, e deve essere Simone stesso a farlo. Non posso accettarlo. Non mi direi che ti sei affezionato ad amicomero. Aspetto, patrono. Amicomero, dopo tutto questo tempo? Sempre. Cioè dovrei tagliarlo, non ci penso nemmeno. Questo qui è amico mio, non si to... It's been a long day Without you, my friend And I'll tell you all about it When I see you again We've come a long way From where we begin Oh, I'll tell you all about it When I see you again Then I see you again Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Era donatore d'ordine. Siamo qui riuniti oggi, per dire addio ad un caro amico, più che un amico, era un amicogo. Ci mancherai tanto. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia.